Partiamo veramente alla grande con un grande artista, spessore artistico di tutto rispetto e di grande prestigio. È un piacere rivederlo dopo tanti anni. Pensa, lui è un grande attore, ha lavorato con i più grandi attori come Mario Merola, Lina Sastri. Con Mario Merola ha interpretato il ruolo dell'avvocato, ha lavorato anche con Aldo Giuffre. E poi come cantante ha fatto tutto quello che c'era da fare, due festival di Napoli, abbiamo visto Dominicain, abbiamo visto tante trasmissioni in Rai come Sereno Variabile e tante altre trasmissioni ancora. Qui con noi lui che si chiama Luca Nasti. Luca Nasti, è un piacere riaverlo. Eccolo qui. I nostri studi d'Italia. Scattante. Arriva proprio di gran carriera. Grazie. Ti trovo in grande furono, non ho scontato gli anni. Nonostante gli anni sono passati un po' di anni. Allora, noi andiamo a presentare immediatamente questo brano. Fate bene attenzione, perché è un brano che fa parte del suo ultimo lavoro discografico che è uscito l'anno scorso. Abbiamo fatto anche un conteggio particolare, è l'ottavo lavoro discografico, è vero? Esatto. Bravo, sei molto informato. Il titolo del brano è I vogliate. Perfetto. Tratto dal disco Umar. Una volta era soltanto Luca, adesso ho aggiunto anche il suo cognome. Luca Nasti. A voi. Una storia tanto tempo fa, ma il tuo cuore non vuoi cancellare, tutto quello che c'è stato è rimasto ancora là, che è rimasto ancora là, perché non vuoi cancellare, tutto quello che c'è stato è rimasto ancora là. Perché non vuoi cancellare, tutto quello che c'è stato è rimasto ancora là. Un anno fa. Mi voglio a te, tu sia più bella e tutto il mondo, sai da me. Mi cerco a te, perché sta vita non c'è niente senza te. Quando ti è ancora già spettato Mette sotto in gomma sta città E si pure da nascune Adonisci una bo pensa Io te trovo perché tu me fai campare E nessuno ancora ci può credere Che ci sembra persa, brinde in lacrima Non ci crede, manca l'uno Che tu non mi vuoi sentire Perché io stavo quasi tutta vita mia Io voglio a te Tu sia più bella e tutto il mondo sai non è Io cerco a te Perché sta vita non è niente senza te Io cerco a te E pi stu corru non ci rende senza te Vagje sape A këtë serbë kesta vita senza me A këtë serbë kesta vita non è senza me E' un brano favoloso, orecchiabile Particolamente intenso Che crea atmosfere particolari Complimenti, grazie per essere venuto Grazie a voi Grazie Perfetto